Ansia e depressione. Una persona con disturbo d'ansia si sente in pericolo, è sempre preoccupata e ha molti pensieri. La paura può essere confusa con un attacco cardiaco o può manifestarsi con mancamenti improvvisi. I sintomi possono essere agitazione, sensazione di stanchezza, difficoltà di concentrazione o difficoltà a ricordarsi le cose, facilità ad arrabbiarsi, rigidità del corpo, difficoltà a dormire. Gli attacchi di panico sono caratterizzati da comparsa improvvisa di una forte paura o disagio che durano pochi minuti, ma che raggiungono grande intensità. I sintomi degli attacchi di panico riguardano il cuore, la respirazione, sensazione di soffocamento, la mente, paura di morire o impazzire. In caso di ansia o attacchi di panico, la persona deve andare dal suo medico di base, che può prescrivergli un farmaco che cura l'ansia o può dargli una ricetta per accedere al servizio di consultazione con medici di base. Può essere attivato uno psicologo di comunità, che attiva percorsi di gruppo dentro l'ospedale. Per urgenze, la persona può andare al pronto soccorso che la invierà al CSM, il centro di salute mentale di appartenenza. Una persona soffre di disturbo depressivo maggiore se ha almeno 2 episodi di depressione. Una persona è depressa se si sente triste, vuota e disperata per la maggior parte del giorno, quasi tutti i giorni. L'appetito cambia e il peso a volte diminuisce. Diminuisce l'interesse o il piacere per le attività giornaliere. Può esserci difficoltà a dormire, soprattutto con risvegli presto al mattino. La persona presenta spesso mancanza di energia e ha una ridotta capacità di pensare o di concentrarsi. Alla depressione si associa un elevato rischio di suicidio. Possono svilupparsi sintomi fisici, dolori alla schiena, alla testa e all'addome. La persona depressa deve rivolgersi al medico di base oppure al CSM del territorio. Per una persona con disturbi depressivi o d'ansia, le persone che vivono vicino a lei possono avere un ruolo centrale nel suo sostegno.